Il tempo che nasce poesia di Maria buongiorno il lume era acceso e bastava l'anima mentre i piedi sospesi ne accompagnavano il tremore lento. Sei arrivato danzando intorno al fuoco, riportando la fame. Col suono di un tamburo hai svegliato memorie suppite. Non ho commesso crimini che esigono i pulsi e già reclami le mie fatiche. Hai portato il fuoco e un mazzetto di viore come fossero carezze. Ora dammi i radici, dammi consolazioni che non brucino le ore e coprimi di bianco per quel bacio tratenuto nel cuore, trattenuto nel nido, trattenuto col bisogno. Donami il tuo bacio, è il tempo che nasce. Donami il canto che ricopre le ossa. Grazie. Grazie.